Musica Provate a arrivare alla Pasqua con questo Io sono sorgente, vuoi essere sorgente di vita nuova, di risurrezione Io sono la vita, io sono la risurrezione Chi crede in me, anche se sarà morto, vivrà Così ognuno di voi, di quelli che sentono questo spirito Io voglio essere la risurrezione Chi avvicina a me, anche se sarà mortificato, anche se soffrirà, risorgerà Avrà da me la vita, avrà da me il ristoro, avrà da me la gioia Ecco, io ho esso come il sole Che sempre riscalda e che non offende nessuno Che vinifica tutto Ho esso come l'aria, che si lasse respirare E non invece un veleno o un tossico o un gas asfisiante che uccide i fratelli Ecco quello che è la Pasqua Io sono la risurrezione, dice Gesù Io da questa Pasqua voglio essere la risurrezione Ogni anima, ogni figlio, ogni sorella, ogni fratello Che si avvicina a me sentirà la risurrezione Cioè io darò a lui quel respiro, quell'aiuto, quel sollievo Che lo rifà, che lo rigenera, che lo fa rivivere E in me trovo la vita Ecco, io sono la risurrezione Che lo rifà, che lo rifà, che lo rifà, che lo rifà Grazie a tutti Grazie a tutti